Passammo l'estate su una spiaggia solitaria e ci arrivava l'eco di un cinema all'aperto e sulla sabbia un caldo tropicale dal mare. E nel pomeriggio, quando il sole ci nutriva, di tanto in tanto un grido copriva le distanze e l'aria delle cose diventava irreale. Mare, mare, mare voglio annegare portami lontano a naufragare via, via, via da queste sponde portami lontano sulle onde la sabbia un caldo tropicale dal mare. Grazie a tutti. Grazie a tutti.